Il sole e il vento, da favole, di Gendela Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, agosto 2007, Roma. In autunno si sa che è pazzo il tempo, ora piove, ora è bello, or splende il sole, or distende la bella iride lembo del suo vestito, avviso a chi viaggia di portarsi per strada un buon mantello. Balsana nominarono gli antichi una stagione siffatta, in cui mai troppe le previdenze sono del pellegrino. Un di questi era uscito un giorno appunto, ben riparato contro ogni incostanza della stagione, in un doppio tabarro di buona stoffa, allorché disse il vento al sole. Ecco, costui per quel che io veggo, ha provvisto a sebbè contro gli eventi, ma non pensò che io so gonfiare le guance e con tanto soffiare impeto e forza, che strappo anche i bottoni. O vuoi che io provi a toglier di dosso e con un colpo al diavolo mandar quel suo tabarro? Vuoi vedere? Così potremo un poco al ben volo godercela fra noi. Senza tante parole a lui rispose il sole. Anzi, fra noi facciamo scommessa, chi prima saprà scoprire le spalle del galantuomo. A te comincia primo, che io mi lascio soffiare anche sul viso. Bastò il dirlo che il vento in un momento tiene la scommessa e sempie e si riconfia, come un pallon, di nebbie e di vapori, e soffia e fischia, e zufola e tempesta. Innanzi, polveroso va superbo, e comigno gli schianti e manda a picco più di una nave in mar per il capriccio di un ferraiol, ahimè. Presto sul corpo il suo mantel si strinse il viandante, sì che il vento non entri. In van si insinua questo dentro le pieghe sotto il bavero, che l'uomo prudente e ancor più stretto attagliasi, il panno addosso. E fu tempo perduto. Trascorso il tempo suo cedette il vento il gioco al sol, che dissipa in un tratto le nebbie e mostre il suo faccion lucente, e tanto scalda al galanton la schiena che sudato al fin questi si tolse il palandrano. Fu potente il sole, facendo men di ciò che puote, indizio che la dolcezza vince ogni furore. Fine della favola Il sole e il vento Questa registrazione è di dominio pubblico.